Ma come fa la soli su cattina? Ma è che fuoco di cino? Si sta provando che i decatti stanno vivendo. Natale, come fa? Che bravi dia, amore, è giusto. La fa. Bravo, amore. E questa è questa. E questa è qui. E questa è qui. E questo è qui. E questo è qui! Oh, amore, amore! Ti posso fare di Morena, amore? Gna, gna. E non ti. E la mamma, questa è mamma. Come ha, su? Se viene la bellezza? E mi fai fuori ora. Che ti face? morena hai due pelli uno sceglie morena le fatti morena due tre ma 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 questo ma sto ma invece n arrizz ma due anni quanti mesi ha? 2 anni? a per 6 anni no, che bravo, ma c'è vero c'ha 18 18 mesi c'ha 28 mesi e poi guardi come hai messo tutto il pane per me no, non pare non pare fai le unghia fai le unghia mettere lo smalto dai va bene però vuoi dar le scala ma non è che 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 cambia colore ma 2 3 bravissima il lo smalto metto lo smalto a nonna lo smalto dai non lo metti voi questa si questa si questa si questa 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 questa